molto più che con il proprio padre, piuttosto che con un figlio. Terzo ed ultimo New Kiss per quello che mi riguarda, protagonista la star multiplatino. Posso vivere. Vuole dentro un sogno e dedicarlo ad Angelo e Tina di Rovigo. Ciao Angelo, ciao Tina, buona serata, ci vediamo presto. Un abbraccio e buon ascolto a tutti. Grazie ancora Radio Tirettina.